Atenzione, attenzione, lo spettacolo va a cominciare. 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 Atenzione, attenzione, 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 attenzione. No, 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 no! Sì, stai andando a un enterramiento. Si continua vivendo così, anche tu vivi nel cimitero. Oh, buongiorno! Buongiorno, dottore. Una volta, lei. Guarda, questa tosse non mi lascia vivere. Ah, dice di aspettare cinque minuti e dopo mi darà le medicine grati. Ecco la tua medicina grati. Mettete il casco. Già fatto. Quello non è un casco, è un berretto. Pallo esteso. Non è lo esteso. Mettete il casco e deve metterti anche questo. Guarda, guarda. A cosa serve questo? Tu te la lascia la cintola, così cade, rimani appeso e non muore. Figuriamoci che io posso lavorare legato. Da cinquenta anni che salgo su questa impalcatura, figuriamoci che muoio. Meno male che non sono caduto io. Adesso metto questo qua. Metto questo qua. Un po' più avanti. Ecco, qui così, così. Così. Lo peserà. Lo peserà. Mettete la maschera, è pericoloso Tra 20 minuti, verrà controllare si è tutto posto Capito? Capito Mettete la maschera Oh capito, lui è il capo, il capito E io devo fare tutti i lavori sporchi Guarda un po' che rosa Viva mi patria Bolivia, una gran nazione Lui sotto è pello delle miniere boliviane, ragazzi Vengo scendo, scendo Ecco, adesso comincio di sotto e vado sotto Giuseppe, aiuto, trafogando Cosa dobbiamo fare? Signorina, respirazione, bocca a bocca Bocca a bocca, con molto piacere Vieni qua carissimo, vieni, vieni No reacciona, doctore Una, otra volta Provo ancora, provo, provo A ver, vedete lì, ragazzi Uno è la scena la maschera, il l'altro è la scena il capo Ellos se van cantando, ellos se van cantando, ellos se van jugando, contaron la vida A po' bene lo scena è la scena la scena La Ud l'Aud, Rond del Rondò Y en el son de su cancion vibra un tema sin par El amor, el amor Gracias por ver el video Gracias por ver el video Gracias por ver el video Gracias por ver el video